Non sense, non sense, non sense, non sense, non, no, no, sense, sense, e questo è uno sense Ciao Sì, c'è Chwock Giorno Sono qui per l'annuncio del primo bacio Sì, sono potuto presentare un po' Buon ambiente Sì, ma qua però è tutto sbagliato Cioè, so che il mudo deve essere tutto bianco Qui invece ci sono le cose Vabbè Sì, ma Cioè, è in ritardo Deve venire questa ragazza Io voglio dare il primo bacio Insomma, sono un po' timido, però Sì, vabbè, però io Occhiello del primo bacio adesso Cioè, ma io devo dare un bacio al papà Cioè, ma siete seri? No, però Non lo so Capito, va? Che cosa? Un momento Il numero! Il numero! Cioè, vabbè, io questa persona non arrivo Che faccio? Basta, me ne vado pure io Scusate, qui che siete tanti bovace Dovrei... Sono in ritardo, però dovrei... Dovrei... No, forse no Sì, non sono bambino Sì, non sono bambino Sì, non sono bambino